tagliatelle al profumo di bosco e fonduta di taleggio. Che fungo ci serve? Funghi e verdure. Prima di iniziare, metti il video in pausa e controlla se hai tutti gli ingredienti. Laviamo i funghi sotto l'acqua corrente. Tritiamo la carota e il sedano. Affettiamo gli champignon, i pioppini e il pleurotus. Tagliamo i pomodorini e tritiamo il prezzemolo. In una padella aggiungiamo un filo d'olio extravergine d'oliva. Quando è caldo, inseriamo lo scalogno, la carota, il sedano, l'aglio e facciamo rosolare. Poi uniamo i nostri funghi e li facciamo saltare a fuoco vivo. Aggiungiamo del prezzemolo, i pomodorini e continuiamo la cottura. Insaporiamo con sale e pepe e continuiamo la cottura per alcuni minuti. In un tegame prepariamo la fonduta di taleggio. Riscaldiamo il latte, aggiungiamo il taleggio tagliato a cubetti e mescoliamo con una frusta. Quando il formaggio sarà sciolto, togliamo il tegame dal fuoco. Cuociamo la pasta in abbondante acqua bollente salata. Scoliamo la pasta al dente e la mettiamo nella padella con il nostro sugo di funghi e verdure. Saltiamo il tutto e spolveriamo con un po' di parmigiano. Aggiungiamo un po' di acqua di cottura e continuiamo a cuocere finché l'acqua non si sia asciugata. Posizioniamo le tagliatelle al centro del piatto, aggiungiamo la fonduta di taleggio ed ultimiamo con un ciuffo di finocchietto selvatico. Andiamo a tavola!